Ora. Mi servirebbe parlare con te ora. Guardarti negli occhi mi emozionerebbe un po', forse, sai, avrei vergogna. Ricevere un abbraccio, stringere forte a me un corpo, il tuo. Accarezzarti la testa, sentire la tua mano sulla mia. Vorrei delle risposte. Solo a te potrei porre le domande. In balia dell'immensità del mare, mi aiuterebbe con te poterlo guardare. Mi faresti sentire donna, conservando la bambina interiore. Ricevere una telefonata. Tu che mi inviti a prendere un caffè in quel bar, il nostro, immaginato così tanto negli anni. Quel tavolo, lo stesso, con i nostri nomi, non solo anime. Uscire in tuta la domenica, liberi, comodi dentro, senza vestire l'anima. Magari riuscire a piangere su di te, conservando un po' di me. Anche se adulta, vorrei che mi dicessi qualche volta attenzione, magari indicandomi la giusta direzione. Un consiglio su questa vita sarebbe prezioso. Condividerla con te, meraviglioso. Passare finalmente ancora un Natale vero. Sentire la nascita nel cuore, invece di morire sempre un po'. Di più, vorrei pensare al mio futuro con libertà, senza sentirmi così diversa dalla verità, lontana da quella identità. Vorrei saperti un po' solo per me e ritagliare uno spicchio di vita per te. Vorrei non dovermi chiedere come saresti ora. Vorrei poter eliminare quel dubbio che mi paralizza. Nel sentire il tuo sguardo severo, perché non totalmente fiero, arrabbiato di vedermi così, incapace di godere della vita che apparentemente tanto amavi, ma che poco tutelavi. Mi calma pensare che anche tu ogni tanto soffrivi, e voglio provare a trovarti difetti, perché a volte serve spegnere gli affetti. Pensavi sempre a tutti, altruista per natura, immenso cuore aperto. Tu, che vieni ricordato con orgoglio, grande persona che non ha eguali, continui a stare sul palmo della mano. Tu, che avevi così poco di umano, eri più simile ad un divino. Tu, che chiamavo semplicemente Papino. Volevo ci fossi stato il giorno dei miei 18 anni. Volevo invitassi tutti quanti. E come facevi sempre, mi presentassi ai tuoi amici. Come la tua piccola bambina di cui eri tanto fiero. Volevo, ma è solo un pensiero. Volevo mi accompagnassi un domani all'altare, intonando un discorso per me che tanto assomigliavo a te. Volevo fossi felice di diventare nonno e la tua presenza ogni giorno. Volevo tempo imperfetto, cicatrice aperta che urla affetto, presenza perenne oltre la vita, anche se finita, resta qui, ora.